a fanculo vai la fortuna si la fortuna certo come no non succederà più staremo a vedere non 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 Grazie a tutti. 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 No, ho perso troppo. Qua è una gara è difficilissima. Guarda, ci sono pure le auto rom di coglioni. Grazie a tutti. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Ah, vediamo chi fa più punte adesso. Possiamo non considerare il primo giro? Porca troia. Non ci voleva questo. Fa già 30.000. Porca puttana. Non ci voleva. Non ci voleva. Porca troia. Già è impossibile sta gara. Non ci voleva. Quindi ti ho battuto. Ok, pezzo grosso. Vedo con piacere che abbiamo un avversario degno di nota. Alla prossima. Gara di velocità. Andiamo. Contro la pula. Ci sto, ci sto. preparate. Preparate ad essere battuto. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh. Grazie a tutti. Va, nessuno mi vedrà. Cazzo, ma è tutto buio, ne si vede una minchia. Porca troia. Cazzo, ma è tutto buio. Cazzo, ma è tutto buio. L'ho stracciato. Vabbè. Cazzo, ma è tutto buio. Ok. Hai fatto mangiare la polvere a me e agli sbirri. C'è un passo da conoscere il resto dei ragazzi. Grande, grande. Che cosa hai cosiddetto? Altre sfide? Non vedo l'ora. Eccoci. Eccoci qua. Accumula multa per 5.000 euro e poi scappa. Va bene. Andiamo a prendere quest'altra multa dai 5.000. Cazzo, ma è tutto buio. Cazzo, ma è tutto buio. Cazzo, ma è tutto buio. La polizia? Dov'è la polizia? Cazzo, ma è tutto buio. Cazzo, ma è tutto buio. Cazzo, ma è tutto buio. Vediamo sulla mappa. Alla fine è vicina. Andiamo alla ricerca della fula. Pensa un po' te. La gente scappa. E noi la cerchiamo. C'è nessuno qua? Una stazione di polizia senza la polizia. Assurda come cosa. Ma vabbè. Eccola! Facciamo tutte le bici. Facciamo tutte le bici. Tutte le luci. Tanto le luci non servono. Tutto, segnali, luci, spacchiamo tutto Sì, fermo la Lamborghini, sì sì, lo sto facendo, lo vedi? Una bici c'era, ah, questi altri mila euro di danni, altri 500 me ne serve Ok, adesso non posso mancare anche a fanculo, tanto il mio l'ho fatto E chi si è visto, si è visto Ok Ci vediamo, ci vediamo Credo proprio di sì, credo proprio che gli sia piaciuta ai ragazzi E partecipiamo dai Partecipa con la gang, lo farò in modo di attirare l'attenzione nella zona del distretto Questa volta correrai il gruppo Sto arrivando Eccoci qua Andiamo a vincere questa gara contro questo gruppetto qua Eh, mi sono dovuto fermare per forza Ma questo non accadrà più Porca troia Porca puttana Tazzi de merda Mi fa perdere un cazzo Questa è un cazzo Questa è un cazzo Questa è un cazzo Questa è un cazzo